Ehi, oggi vorrei parlarvi del percorso del successo. Siamo nel mese di febbraio e sicuramente all'inizio dell'anno hai fatto tanti progetti, tanti obiettivi da raggiungere e sei forse a questo punto dell'anno e ti stai facendo le domande, hai tanti dubbi su come portare avanti i tuoi progetti e il tuo sogno. Vorrei anche parlare a tutte le persone in un modo o un altro che cercano di dare un senso alle loro vite e che incontrano tantissimi problemi. Vorrei raccontarvi la storia di un uomo che fa parte oggi delle 100 persone più influenti del mondo. È nato il 10 settembre 1964, all'età giovanissima, all'età adolescente, per la sua grinta e la sua voglia di imparare, decide di fare la guida turistica in cambio di lezioni di inglese perché aveva sete di imparare. Dopo il liceo decide di entrare all'università, prova i test di ingresso per 2 volte e fallisce. Alla terza volta viene promosso e così entra a fare l'università. Nel 1988 si laurea e decide di lanciarsi nel mondo del lavoro. E così sono fallimenti dopo fallimenti, insuccessi dopo insuccessi. Quando il fast food KFC arriva nella sua città, sono ben 24 persone a presentarsi per un colloquio. 23 persone vengono prese e solo lui viene messo da parte. Un fallimento. Decide di entrare nell'esercito del suo paese. Sono 5 persone a presentarsi. 4 vengono prese e solo lui ancora una volta viene rifiutato. Un altro fallimento. Fa tanti tentativi di lavoro e di business, fallisce. Dopo un viaggio dall'America scopre la tecnologia internet. Così per la prima volta decide di digitare una parola e di vedere come funziona internet. La prima parola che scrive è birra. E cosa scopre? Scopre che non c'è nessuna informazione su una birra del suo paese. E così decide di creare un business online. 2 esperienze fallite e finalmente trova un'altra idea spettacolare. Riunisce i suoi amici, 17 persone, in un appartamento e li convince di seguire il suo sogno, la sua idea e di credere in lui. Così nasce Alibaba. Nel 2016, in ben ragazzi 24 ore, Alibaba fa una vendita di più di 20 miliardi di dollari. Nel 2017 è nominato l'uomo più ricco del suo paese. Il suo ingresso alla borsa di New York è storico, incredibile. 150 miliardi di dollari, una cosa spaventosa. E chi è questa persona? Sicuramente avete capito di chi sto parlando, del fondatore di Alibaba, Jack Ma. Che storia incredibile. Ci sono sicuramente tantissime persone che noi non conosciamo che hanno quasi la stessa storia. Fallimenti dopo fallimenti, insuccessi dopo insuccessi. Ma lui non si ferma lì, lui non molla, lui non dice che le cose finiscono, non ce la faccio più. Continua e continua perché ha un sogno, perché crede in lui, perché sa cosa vuole per lui e per la sua vita. Ho letto un'intervista nella quale sua moglie dice una cosa che sicuramente può creare polemica. Dice questo: so che mio marito è brutto, ma fa delle cose che dei bei uomini non riescono a fare. È ovvio, ha dei miliardi. Oggi ha nelle sue tasche più di 38 miliardi di dollari. È la storia di Jack Ma, che ha avuto tantissimi problemi, tanti ostacoli, tante difficoltà, ma non si è fermato perché sapeva cosa voleva. Ha lavorato sodo, ha lavorato duro perché aveva un obiettivo e oggi ha raggiunto il suo obiettivo. Tu che mi stai guardando, tu che mi stai ascoltando, ho un messaggio per te. Cosa ti impedisce di raggiungere il tuo obiettivo? I tuoi problemi familiari? I tuoi problemi di amore? I tuoi problemi scolastici, universitari? Che problemi hai? Nessun problema è più grande di te. Sei tu che è più piccolo e quindi devi cambiare la tendenza, renditi te più grande e il problema più piccolo. Ascoltami bene e ricordati sempre di questa cosa: nessun problema, nessun ostacolo, nessuna difficoltà arriva nella tua vita che tu non riesca a superare. Tutti i problemi, tutte le difficoltà che arrivano nella tua vita hai la possibilità di superarli e quindi non mollare mai, non arrenditi mai e spingi
oggi, perché il successo, la gioia, la felicità di quello che pianifichiamo è sempre dopo le difficoltà e gli insuccessi. E quindi se pensi di smettere, se pensi di fermarti, di non più continuare la tua lotta, di non più continuare il tuo percorso verso la tua felicità e verso il tuo sogno, non è il momento. Vai, continua e vedrai che piano piano, mentre fai dei fallimenti, stai imparando una cosa. E dopo un altro fallimento impari un'altra cosa. Dopo un altro insuccesso impari un'altra cosa. E vedrai che piano piano diventerai quella persona che tu desideri. Questo era il messaggio di oggi. Non arrenditi, non mollare e non fermarti. Continua e la felicità, il successo, quello che vuoi è sempre alla fine. E vedrai che tutte le cose andranno bene perché tu hai la possibilità e tu puoi fare raggiungere quelle che vuoi. Questo è il messaggio di oggi, ragazzi, e come sempre a prestissimo per un altro video. Ciao, pam!